Go! La linea di partenza, rumorosa danza di velocità. 100 più chilometri, grande la distanza, questa pole corsa chi mai vincerà? Tutti i piloti sanno già, difficile vincere sarà, se Mach 5 nella pista va. Go! Go! Mach 5! La più veloce vince la corsa. Go! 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 Mach 5! Pilota capace, mai gara persa. Go! Go!